Buongiorno paese. Allora la gente qua in Napoli imbarà l'educazione e portano in questi ponte Ma una paletta con un sacchetto. Questa cosa a te che sono fattendo, che ha portato il povero animale in questi posti di storia. Questa cosa. Ma ti rendi conto, eh? Quanto seppurca come cittadino, eh? Che se potessi fare una tetta muzzacarsi per la schifezza che fai combinare questo povero animale che per natura ha da fare delle cose. Raccuglia la merda che faccia, questa povera bestia. Guarda, guarda. E' un uccello all'aperto. Quanto fa i schife cristiani. Che manca da poze che si chiama cristiani. Tu sei un vero animale, ma non un animale. Per natura. Tu sei un animale per una forma di schifezza che combina, che non raccoglie tutta la porcarecchia. Eh? Ma la gente che può capire. De qui? Qualche turista può capire la merda pandera. E' un uccello all'aperto. E' un uccello all'aperto. Per le schifezze che tu fai combinare. Va bene. Siamo le solite. L'inciviltà regna soprano. E l'incoscienza spadroneggia nella mente di chi non vuole ragionare. Che raggiunge? Che raggiunge un uccello all'aperto. Ma va bene. Bu. Nappole dice nindicero.